Apriamo il libro inesistente. Il libro mai scritto. Scritto sempre. Scritto nel tempo che non è il nostro. Di noi umani. La specie dalle effimere strette nel corpo, che con mani incerte scava la terra e si procura tane. Salvati. Il suo nome è Orfeo. Il suo esito. Sei tu. Tornato dalla spedizione degli Argonauti. Quelli solcando mari sconosciuti. Come noi puntiamo verso Orione con altra specie di convogli, passarono la zona dominata dalle sirene. E il canto di quelle rendeva folli, tesi a morte certa. E tornato, disceso dalla solida nave, Orfeo cantava. La lira modulava stati sonori dell'essere qui. Lo seguivano docili le cose e le belve e gli umani e incantati gli dèi. Le pietre rotolavano al passare di Orfeo che canta e si levò un albero, albero che nell'orecchio sale, elevazione pura. Oggi stesso tu ti muovi nel suo canto, respiri nel suo canto, vivi nel suo canto. All'essere qui, la sua parola avanza. Dei morti, dove membra inesistenti cercano di afferrare l'aria satura di virus, la pestilenza degli sguardi bui. Dai due regni, dilato la mia ampia natura e scendo.
tuo canto è tutto. Ci supera. Siamo noi e tutti e tutte le cose. Il tuo è il canto di ciò che regge, immutabile sopra ogni legge. Compie ogni legge. Le anime esangui piangono. Il canto sibila e rompe. Stabile, allucinante. Il canto sibila e rompe. Stabile, allucinante. Il canto sibila e rompe. Stabile, allucinante. Ma ciò che fonda il tempo ruota la testa di Orfeo, che canta. Così si ripete. Ero uno e sono fatto a pezzi. E ugualmente sono uno. E l'anima si trova in un luogo puro, dove tutto è levità e gioia. Il fuoco sale spontaneamente verso la testa e brucia da sotto il figlio monocolo della terra. Cielo stellante, figlio della terra, destinato al silenzio puro, è il mio canto stabile che non decresce. Istruzione. Vi si presenteranno due fontane e avvertirete Arsura. Non bevete a quella di sinistra, ove sorge un bianco cipresso. Accostatevi invece a quella di destra, dove vi attendono due custodi. Pregateli di bere, perché questa è la ricordanza. Sarete riconciliati. Non tornerete alla tomba. Non tornerete a segno alcuno. La mia progenie è celeste. Siete voi. Venite. Venite tra i beati. Volate via da questo ciclo gravoso degli affanni. Vitelli. Lanciatevi nel latte. Siete già ora beanza. Siete la desiderata corona. Siete questo.